In mano un mazzolino di rose e di viole, onde siccome suole ornare la sapresta, il petto e il crine, siede con le vicine sulla scala filella vecchiarella, incontro là dove si perde il giorno. E novellando vien del suo buon tempo, quando egli di festa, ella sornava ed ancor sardella solia danzare la sera, in tra di quei che ebbe compagni nell'età trubella. Adesso per i bambini state dire, garzoncello scherzoso, coteste tafiorita e come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro e sereno che precorre la festa di tua vita. Poi dice, godi fanciullo mio stato soave, stai un lieto e co testa, altro dirti non vuoi, ma la tua festa che al co tardi a venir non ti sia grave. Bravo! Bravo Angelina! Complimenti! 90 anni, complimenti! Bravo Angelina, ho studiato in quarta! Anch'io!